Questa storia dei vecchi e dei giovani non è nuova. Da secoli i vecchi parlano male dei poveri giovani, che poi dicono peste dei vecchi. Ci fu chi sentessiò, largo ai giovani, si bandisca il consiglio dei vecchi. Una volta al comando quei giovani buggerarono i giovani e i vecchi. Troppe volte non pensano i giovani che hanno sempre bisogno dei vecchi. Ed infatti per fare dei giovani c'è bisogno di almeno due vecchi. Hanno ancora un aspetto di giovani, tanti e tantissimi vecchi, mentre spesso vediamo dei giovani trascinarsi più vecchi dei vecchi. Nella vita si è bassi da giovani, si si allunga facendosi vecchi, ma si torna più bassi dei giovani solo a forza di farsi più vecchi. C'è chi giura e spergiura che i giovani valgono poco al confronto dei vecchi. Ma chi nega che l'essere giovani è più bello che l'essere vecchi? Fa la fame e la sete dei giovani consolandosi. Un giorno da vecchi mangeremo illusioni di giovani senza denti che mangiano i vecchi. Sì, l'amore sorride ai più giovani, ma si sente al sicuro coi vecchi, così i vecchi si atteggiano a giovani e i giovani posciano a vecchi. Quindi, esser baldi soldati da giovani, quale orgoglio sentenziano i vecchi, che però fanno combattere i giovani nelle guerre volute dai vecchi. Sosa dire che l'arte dei giovani è più nuova dell'arte dei vecchi, ma sono tanti gli artisti più giovani che fanno solo il già fatto dei vecchi. E' assodato che al genio dei giovani non si inchina l'orgoglio dei vecchi, ma ugualmente la boria dei giovani non si piega al valore dei vecchi. Ma perché? Ma perché? Puoi parlare dei giovani come giudici astiosi dei vecchi? E perché come sbirri dei giovani, padri e madri, parlare dei vecchi? Perché mai alla vita dei giovani metter contro la vita dei vecchi, se la morte fa strage di giovani proprio quanto fa strage di vecchi? O divina presenza dei giovani, o preziosa presenza dei vecchi, o precoce saggezza dei giovani, o tardiva imprudenza dei vecchi, o dolcezza di due labbra giovani sulla mano rucosa dei vecchi, o bontà sulla chioma dei giovani, una santa carezza dei vecchi. Ma speriamo che i cuori dei giovani saprano tutti al rispetto dei vecchi e che questi comprendano i giovani con più giovani cuori di vecchi.